Sinistra 6 vai e destra 5 apre, poi 90 Destra 5 apre qua, poi subito 90 Destra 5 secca, poi alla Zebra che vedrai Destra 4 su dosso ed esce con 80 A rail in fondo, destra 2 e sinistra 4 lunga chiude 2 Sinistra 4 lunga chiude 2, poi 30 Destra 5 chiude 4 In sinistra 5 vai Poi 50, destra 3 chiude diventa 5 E poi 100 chiude diventa 5 e 100 Sinistra 5 in due tempi Luca Due tempi eh, e destra 5 molto lunga credici fino alla fine della casa Fino alla fine della casa, poi esci con 70 E al cartello che vedrai, sinistra 4 secca e attento destra 1 vai Sinistra 4 secca e destra 1 vai Sinistra 3 secca Poi sinistra 2 pizzica e sinistra 3 Poi ancora sfiora sinistra, c'era destra e in sinistra 2 no Poi destra 3, qua sinistra 2 no eh Destra 3 in due tempi stringe al rosso, attento eh Esci con 200 A rail destra 4 E subito sinistra 2 apre Destra 4 e subito sinistra 2 apre Poi 20 Signora destra E poi 30 Alla betulla che vedrai Destra 5 secca E poi 30 a destra 4 vai E 150 a vista 150 a vista eh Al cartello sinistra 4 lunga tieni Sudosso scende Sudosso scende Poi 40 Sinistra 5 Tornante sinistro Tornante destro di leva Scusami Sfiora sinistra in destra 6 secca Poi Sfiora sinistra e destra E sinistra 5 vai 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 Sfiora destra e sinistra Poi 80 a vista Luca Al rosso Sfiora destra e Sfiora sinistra In destra 4 chiude in fondo là E 20 tornante sinistro Destra 4 chiude E 20 tornante sinistro 20 Ritarda a sinistra 5 vai In Sfiora destra e 50 Poi al verde che vedrai Destra 5 vai E poi Sfiora destra e sinistra 5 ritarda Due tempi Poi destra 3 Poi Sfiora destra e al verde sinistra 2 In destra 3 Poi sinistra 4 là E Sfiora destra E 80 finirei la vista Tornante destro vai di leva 100 a vista Al bianco Destra 6 secca Poi 20 Sfiora destra e in sinistra 3 secca Poi in Sfiora destra E a cartello rovescio Destra 6 E 60 Al verde che vedrai Destra 6 secca E 40 Al vuoto Destra 5 tieni E sinistra 3 apre Poi Sinistra 3 apre Qua Destra 5 E 30 Destra 6 Per sinistra 6 E 150 Al primo cipo Tornante sinistro di leva Come la senti andare? E meglio Ok Ecco le ultime parole famose 60 Sfiora destra e in sinistra 5 secca In destra 4 Poi sinistra 3 secca In destra 5 E 50 E tornante destro di leva 50 Sfiora destra e in sinistra 4 Secca Poi destra 5 vai E sinistra 4 secca E destra 4 secca Poi 40 Sinistra 6 E 150 Al rosso che vedrai Shikantua stretta Destra secca vai Poi 50 Sinistra 6 E 40 E sfiora sinistra e 50 Attento destra 1 Ancora niente Non mi spiega prima 30 Destra 6 Poi 60 Sinistra 6 In due tempi chiude In destra 6 Poi esci con 200 200 eh Sfiora destra e in sinistra 5 vai La Poi 80 E sinistra 6 In destra 6 secca Ed esci con 250 Al rosso Destra 4 In sinistra 5 chiude 4 Destra 4 In sinistra 5 chiude 4 Porco Dio In sfiora destra E sinistra e tornante destro di leva 30 Sinistra 6 In destra 4 Tieni Poi 60 E tornante sinistro di leva Oh porco Dio In destra 6 secca In sinistra 3 taglia poco E 20 Sfiora sinistra In destra 2 Gira In sfiora sinistra e ritarda Destra 3 lunga Poi apre 3 a fine muro Apre 3 a fine muro 30 Destra 6 Poi 150 Ritarda tornante sinistro di leva Mamma mia che fatica Destra 6 50 Poi destra 3 secca In sinistra 6 E 30 tornante destro vai di leva In sinistra 6 Poi 40 Al cartello che vedrai Sinistra 5 Questo Chiude 4 In destra 5 Poi 20 Destra 5 Dosso In sinistra 4 E subito Destra 2 sporco Sinistra 4 E subito Destra 2 sporco 10 E tornante sinistro 70 Ritarda Al cartello Destra 6 Per sinistra 5 Vai Poi 20 Alla casa che vedrai Destra 3 Vai E 20 Sinistra 5 Poi chiude 3 Alla pianta In destra 5 Poi sinistra 3 Umido E destra 2 Tieni E poi 20 Attento Sinistra 2 Alla griglia Sinistra 2 Alla griglia Qua Destra 6 Poi 70 Tutto pieno E a rosso che vedrai Destra 6 Poi taglia Sinistra 6 E 80 Sinistra 6 Sudosso dritto E poi 50 Destra 6 E sinistra 5 Taglia secca In destra 6 Gira In al verde Poi sinistra 6 E 30 Sinistra 5 Poi 80 Sì ora sinistra In destra 5 Secca E 30 Al verde in fondo Destra 3 Esci con 60 Sinistra 4 Lunga Poi chiude 3 E taglia Chiude 3 E taglia In destra 5 E 30 E 30 Rosso destra 3 Luca Inattento poi Destra 1 Destra 1 Per sinistra 4 In due tempi Umido Porco Dio Poi il rosso Destra 3 Apre E 30 Rosso destra 1 Subito Sinistra 3 Taglia Scivola Qua Destra 1 E subito Sinistra 3 Taglia Scivola Per destra 5 Poi attento Destra 1 Chiude 20 Sinistra 2 Scivola E tieni Scivola E tieni Qua Esci con 100 Destra 3 Lunga lunga Tieni tanto In sinistra 6 Poi 150 Ritarda Sinistra 6 Ancora 150 Sinistra 3 Sudosso Pieno Non tagliarla Scende Per destra 6 In sfiera Sinistra E destra 5 Subito Sinistra 1 Apre Sinistra 1 Apre 70 Ritarda Sinistra 4 Secca In sfiera Destra E poi 40 Sacrifica Rail Sinistra 2 Giù la Stacca E tornante Sinistro Destro Di leva Sinistra 2 E tornante Destro Di leva Porco Dio Di quella Madonna Sinistra 4 E destra 6 Va in due tempi In sinistra 4 Corta E destra 2 Lunga Tieni molto Tieni molto E tornante sinistro 200 Arrosso Sfiera sinistra E destra 3 Lunga Lunga Poi chiude 2 Lunga Lunga Chiude 2 Un 3 In taglia Sinistra 2 Pizzica Poi 90 Alla zebra Che vedrai Sinistra 2 Pizzica 90 Alla zebra Che vedrai Sinistra 1 Chiude Tranquillo Ritarda Destra 2 Poi 70 Ritarda E tornante Destro Di leva Tieni Tieni Taglia Sinistra 1 Poi 20 Taglia Sinistra 2 Destra 4 Lunga Lunga Tieni In ritarda Sinistra 5 Media In destra 6 Poi 40 Sfiera sinistra E subito Il verde Destra 2 Chiude La In sinistra 2 Non tagliarla Per Sfiera sinistra In destra 2 Chiude Mamma mia Ritarda molto Sinistra 4 In due tempi Apre Poi 50 E destra 2 Lunga Chiude Stacca lo stage Mamma mia Che fatica Ragazzi See you